Musica Alle 10 e 15 di questa mattina il giudice per l'udienza preliminare Susanna De Felice ha emesso la sentenza di assoluzione per Nichi Vendola, governatore della regione Puglia e Lea Cosentino, ex direttore generale dell'ASL di Bari I due erano indagati nell'ambito della nomina del primario del reparto di chirurgia toracica dell'ospedale San Paolo di Bari con l'accusa di concorso in abuso di ufficio Per il giudice però non c'è stato reato e di fatti non sussistono per questo motivo entrambi sono stati assolti con formula piena Un'arresta di giornalisti è atteso Vendola e Cosentino all'uscita della procura di Bari e entrambi si sono detti soddisfatti per la sentenza Per me è un momento di felicità che non cancella il dolore che ho provato Sono stato in questi anni usato come contraltare per le più scandalose inchieste che hanno coinvolto un pezzo di ceto politico verminoso Io sono una persona per bene ed è stato per me bere un calice amaro L'ho fatto con rispetto nei confronti della giustizia con rispetto nei confronti della procura della Repubblica Quello che avevo deciso era sincero Non avrei potuto esercitare le mie pubbliche funzioni con quel sentimento dell'onore che è prescritto dalla Costituzione Mi sarei ritirato dalla vita pubblica Io ho vissuto un'intera vita sulle barricate della giustizia e della legalità Oggi mi è stato restituito questo Sono assolutamente contenta e diciamo che questa sentenza mi ridà anche un po' di serenità e anche di fiducia perché spero che tutte le mie vicende si chiudano con una parola di assoluzione vista l'estranità a tutti i fatti che mi sono stati contestati e sono anche contenta che finalmente è stato chiarito sia il ruolo sia la vicenda che non ha assolutamente rilievi penali la vicenda che ci ha occupato in data odierna e quindi siccome notoriamente, io l'ho sempre detto nonostante tutti gli attacchi sia giudiziari che mediatici di cui sono stata vittima non sono mai stata mossa da sentimenti di rancore e di odio perché non mi appartengono non sono ancora riuscita ad odiare nessuno